Gara poetica cantata al Toscano Montiferro nel 1947, dai poeti improvvisatori Raimondo Piras e Salvatore Tucconi. Tema è antico e moderno. Tucconi è antico, Piras è moderno. Piras. Poi in questa ottava e in questa settimana, l'ora del suo tema è arrivata. La gara è scritta sui biglietti, l'amo del suo barretto è sorteggiata. Mentre in ogni gara si è usata, chi non ha preferito un poeta. Solo la sua sorte e il suo tema in questo interno ha dato a me il suo tempo moderno. Tucconi. Poi che si esprime le nostre teorie, ci sono le storie e leggende. Chi per amore e per simpatia propaga e progrede a strumenti. La sua sorte e chi si spuppa, non vede e si ha posto salvandosi. In un sbalzo seco e in un azico ha dato a me il suo tempo antico. Piras. Il suo tempo moderno è impeccabile. Bene il suo movimento è indogno umano. Primo primo che è più spalpabile e lo teniamo già portato a mano. Sui adamo è il movimento instabile e il vicino non è tanto lontano. Casi comprenne il costo e il naturale, narre il suo bene e il suo male. Tucconi. Tanno la terra non è perfetta. Solo esistono bestie e frutti. In questo rudo e bruno pianeta, in questo sfera, in meso e millimutti. E gli uomini che la creatura netta si è stagattati a mano sassuta, che a mano sassuta il bidu ha pensato e tutto ha produito. Piras. Tutto in faccenda il suo genere umano, che gli ha popolato il mondo. Mai non ha disvelato l'arcano. Il suo globo, il terrestre e tutto intorno. Il suo ha fatto il suo primo piano, ed è un po' il suo secondo. Che in questo terreno pianeta, pare solo un'opera completa. Tucconi. Sui amici sono sconoscimenti e osserva la terra di ogni parte. Vedi chi fa che d'abba, vuoi che vento, ebbene il suragano è di una morte. Comincia da si fare l'istrumento, impara dall'esercito di ogni arte. Proattire la vita violente, provare a fare da su niente. Piras. Sommi in assistire l'ana e tussi, a esser nudo, vidde e coro ingratto. Usato sui spola, e su vuso, capito sui rimedi più adatto. Deo moderno pensesi di uso, profilare una macchina po' fatto. E l'ana e il cotone, intrate e bestidi, e tutto pare, si lo vila da i tessidi. Tucconi. S'antico, sal roba sa qui lada, addomare sal bestia resessere. E i sarte del sommi di questa filata, la sua perfezione che si apprezzate. Conosca l'ana e lino e l'olfilata, e lo sconfezionate e lo stessete. Lo s'intreccio e commenti li piaccate, ed è gustoso vestire sinnefagate. Piraz. Piraz. A si vagare nel stile lana, sia lino, lana o sia panno. Un'antica potente filonzana già devia affilare nessun anno. E per si vagare sul lento l'umano, deve sinne nessi piligana. Per ogni hogare che sto per afora, sa macchina lo vaghe di mezz'ora. Tucconi. Sal macchina schiziam bene ittasa, nello spasso stessi desastrattoso. Rumorosa albastante e schizittasa, custo schilinaschesi inadattoso. Da esa prima rughe a palafittasa, han disegnato domos e palattoso. E cominza su munna a simbellire, ed accampo devo seguire. Piraz. S'arte moderna ha nato di teosi, pastori che sa roba sempre in litte. Si soffiato delle samastite, totta sa lana nelle rue e gossi. Pritte queste pattite e pulmonite, tanno sa cura dei stomatosi. Inventa sa moderna zente sana e serve che prima latte e lana. Tucconi. A prima non figgai tanti infettuo, insareste campagna s'animale. Bunnante latte in su polpo su petto, da io per nutrire suo mortale. E si ha fatto uno dialetto e che nischierà essere grammaticale. Da su moto a tutto suo soggetto, ubbidi, giocata, correggi difettoso. Piraz. Tanno sul latte, questa roba e coda, ti affa che buttirlo ne sia aizzo. E scremai io con duna druga, ne visca io su sottile vizzo. Come si scrematrice con il suo consiglio, il grasso non viene lassa nuda nuda. In questo modo il latte si sfogata e tutto questo grasso ne liocata. Tucconi. Da chi sgrassa il suo latte la ruina, sa macchina il falza una compagna. E tanno signorino e signorina, ti hanno benne servito al desintraggio. Bessi il suo malese, circa ammiginato, e in sua serva si resta il da campagna. Con il suo talento antico, tanto adatto, e subito sul farmaco non ha fatto. Piraz. Finalmente in cui, mezzo il fama, hanno il latte in sua moderna idea, fatto con la sostanza più sintrea, il latte che contenta di ogni brama. Oe amo sa farina lattea, che sostituido sul latte e sa mamma. Sa mamma pote dannare il spasso e sul vizzo il nutrido bello e rasso. Tucconi. Sosprimo stempol di ruzza modestia, benzenne manqua, sa mamma verale. E pronotenne sul vizzo molestia le assulate datter animale. E sul latte datter una bestia, lo salva del buono naturale. Oe de farina e de latte la pastasa, e nenne che l'usana sa lo guastasa. Piraz. Senza abbiare il latte né farina, oe su un bello sin doni contrada. Catiati in sabetta congelata, che pare frisca des argentina. In tempus tu, si fii guastata, giuttenne la dainoga a Samarina. E non si arriva in sabetta e suoe, morta dai due sannosa pare tooe. Tucconi. Tanno, non succede a tutto posto. Il suezzo è un animale nuovo. Il sabetta frisca, gli ha buono gusto, buono a manegare e a tempo suoe. La congelata non è buono a rusto, e pago saporito e si sobra. E' questa istantia fa che pago tretto, e a forza del tempo si ha difetto. Piraz. Nara si su merito del mondo, esito non ha attento questo sannoso. Questa petta, pensene a funno a funno, potete essere morta due sannoso. Inbolicata in telas e in pannoso, attraessa l'intero meso mondo. Se scienza moderna a tutto bastata, gira la terra e mai si guastata. Tucconi. Su bisogno lo fa che ti inviata. Caso bisogno stai in questa coluna. Tanno bisogno e non si scende di niata. Fesso tempo il buonante e di fortuna. Da questa prima bestia viniata, suo pastore nocchia di una teruna. Poi conserva, scomente mi svela, e cade nel bisonzo e schicongela. Piraz. Tu è nara il bisonzo in penitenza. Cresce il suo mondo e sia buono proe. Se lo lascia sacrasa, tenere pazienza, che le narra che il gusto avvanzasso. A chi lo vogliare non è scussenzia. Manca ricchiste danno su otto o noe. De oso soccolare che sti monzo e la consumo che hanno babbisonzo. Tucconi. Se mi avvanza da solo un araboche. Chi non è il giusto su chi non ha rastue. Se ne è nel tepetta, tenne coche, bocchila fresco e ti la recue. Se tu hai astento pettainoche, nella ias ricorto da te rue. Tanno fita buon nascia e s'als'algo. Esistia sabetta in Donilogu. Esistia sabetta in Donilogu.